Mia madre mi diceva se non fai la brava ti butto nella California qui la chiamano così la distesa di campi di grano che arriva fino all'orizzonte dove non c'è niente ma dove può succedere di tutto Esther, Alice venite a salutare i maiali che poi van via chi sei da lì? Martín Acevedo di Santiago del Cile lui è mio figlio Difficile distinguervi meglio bianca meglio nera Pablo è il figlio del Cilino com'è voler ammazzare qualcuno? Ti cazzo un'altra volta con tua sorella, vero? Io voglio andarviela qui e un giorno andremo via insieme Sì, no, Rosico, va bene? Perché quello là con le sue ciminiere ci sta uccidendo tutti quanti e noi qua E ragazzi Ma va a farla pugnata, la Goli Basterebbe trovare la persona giusta Frequento la sezione e mangio i vostri tortellini Chi paga? Yuri Cos'hai sentito? Fermo, va Non ho sentito niente Se ti hanno fatto del male nessuno ti impedisce di ricambiare Perché il senso di giustizia, compagnolo nasce del cuore Prendi la pistola del mondo Per sempre Io te Prendi la pistola del mondo Che il senso di giustizia Grazie.